Non vengo mia figlia con qualcun'altra. Non dica sciocchezze, io conosco Phil P. Da quando camminava a quattro zampe. Mi scusi, ma non ho capito il suo nome. Mi chiamo Lily, Lily Cooper. Piacere. E tutti gli amici di Phil P. sono amici miei. Sara Wellaby, mia sorella Vanda. Come va? Questa è la nostra proprietà. Scusi, come ha detto? Beh, di nostro...